Rachele Corriero, forza, un applauso anche a Rachele. Benvenuta Rachele, cosa ci fai ascoltare? Sei di palese, sei, una poesia che ha scritto, pensavo così. Allora, quindi una poesia che ha scritto lei, sei di palese, sei, un applauso. Sei di palese, sei. Un bacio amore, non ha la croce, in da palese, ha bacio il grasso, sopra la palese. E io sono andato a torre, passata sopra la zang, una zambana, pensate tutto quanto. Ma pur che sono un'on, vi voglio dire che la palese mi pare che si stia dicendo. Siamo arrivati addirittura a Facebook, sei di palese, sei. Quando abbiamo andato a questo gruppo, io ho una palese che sta da fuori. E che si invenzano? Ci faccio un'ora. Quando ne camminano, sopra e sotto, pare proprio uno quarantotto. Ne dicono di tutto il colore, questo qua sono più di capavura. Poste serena, che oggi bombardisce tutta la storia di palese. Palese, volesse datare, che proverbio, soprannome e credenze. Postone alto, che mettono le fotografie, moderne, andecche, baciamare, bacione, menzoleche. Palese, vecchia, la chiesa, la pineta, e tant'altro bello a sé. Uno chiamava la mamma e la nonnonna. Ma, ti ha fatto vedere le fotografie sopra Facebook. C'è cosa? E me, due team passi, la mamma e la nonnonna, hanno imbaratoci così a Facebook. E noi abbiamo saputo lo fatto di andare, lo figlio e lo nepputo, lo fatto della famiglia. C'è il figlio di me stesso pezzo, c'è un po' di zassi. Ma avete un picco, siamo tutta una famiglia. Per anni, non ci siamo danno più in Daldino, perciò oramai si sape. A palese siamo tutti pari. Una famiglia allargata, abbiamo diventato. Non fior di paese è palese. Tieni mangiato, stretto e assiduato, anche se il pollo non potuto, ottenere questo pezzo. E allora, dame già fa, qualche cosa di concreto la mamma fa. La bellezza della palese, la massa di pezzo. Siamo di tutto il colore, rosso, bianco e nero. E non piccato due, n'idea, n'acqua, allegro, allegro a nero. Con un uacino di passione, la massa stringe che sognano. E allora, dame già fa, tutta la fa di gare, se di palese è in eterna va a cambiare. Bene, grazie.